Dai, baby, andiamo! Ascolta il mio canto e balla al chiar di luna. Cosa c'è in programma? Più brillano i riflettori, più tetra è l'ombra. Ritorno alle prove. Se non puoi volare, corri. Il meglio deve arrivare. Un'altra settimana in cima alle classifiche. Che cosa desideri? Tutti gli occhi sono su di noi. Se vi sale l'ansia, guardate sul palco, sarò accanto a voi. Le code mi portano fortuna. I miei fan sono tutto. Sarò la stella della tua notte. Non sono più una matricola. Rinchiusa in un luogo tra il cuore e la mente. Oh, mi piace. Non chiederò il permesso di ballare. Non arriverai mai al mio livello. Hai rubato il mio cuore. Wow, che cosplay incredibile! Le mie esibizioni sono intense. Ve la sentite? Guarda solo me. Corri, diavolo, corri! Bang, bang, bang! Questo è il mio ritorno. Quando il fragore finirà, i miei fan saranno ancora al mio fianco. Serve che mi presenti? Sono un guaio in arrivo. Non posso far riattendere i fan. Non sarò prigioniera di un sogno altrui.